cipressi che a Bolgheri alti e schietti vanda San Guido in duplice filar, quasi in corsa, giganti giovinetti, mi balzarono incontro e mi guardar. E lo sguardo assorto e malinconico del poeta, tornato in età matura tra questi viali, tra questi colli, dove trascorse i più felici anni della sua tenera infanzia. In suo onore, nel 1907, il toponimo del comune nel quale ci troviamo cambiò da Castagnetto Marittimo in Castagnetto Carducci. Siamo in Toscana, nel cuore della Maremma Livornese, al centro della cosiddetta Costa degli Etruschi, per via delle numerose necropoli che tale popolo costruì nel territorio. Pianeggiante lungo la fascia costiera che si affaccia sul Mar Tirreno, il suo territorio si innalza sinuosamente nell'entroterra, dove incastonate come pietre d'una rara pregevolezza dominano le vigne appena sfiorate dalla brezza marina proveniente da ovest. Incorniciato dal verde delle folte foreste maremmane, si erge il suggestivo borgo medievale toscano che si sviluppò poco dopo l'anno 1000 attorno al castello della Gherardesca e alla chiesa di San Lorenzo, circondato da alte mura secondo uno schema di anelli concentrici con strade e piazzette al suo interno. Adagiato strategicamente sulla sommità di un colle, Castagnetto Carducci, nonostante gli 8600 abitanti, mantiene ancora oggi intatto il fascino dell'antico, con vicoli lastricati, terrazze naturali che si affacciano sul panorama circostante, botteghe artigiane coi mestieri di una volta e caratteristiche trattorie. La storia del borgo di Castagnetto Carducci è legata al castello medievale della famiglia della Gherardesca, una dinastia che affonda le sue radici nel 754, anno in cui il nobile longobardo Wifrid, San Valfredo, capostipite del casato, cedette anche questo possedimento al monastero da lui fondato. A ufficializzare l'appartenenza di Castagnetto ai Gherardesca fu tuttavia Federico Barbarossa nel 1161. Da allora il borgo non conobbe che guerre, saccheggi e incursioni ad opera del re di Napoli Alfonso d'Aragona, di Carlo VIII di Francia, Massimiliano I, ma soprattutto battaglie interne alla dinastia e tentativi da parte dei della Gherardesca di sottomettere il popolo castagnetano per nulla remissivo. Illustre protagonista di una delle ultime sommosse per contrastare la tirannia del casato fu intorno al 1840 Michele Carducci, il padre del poeta Giosuè. Vivide testimonianze del passato resistono ancora oggi nei monumenti che hanno fatto la storia di Castagnetto Carducci. Oltre al castello medievale della famiglia della Gherardesca, oggi abitazione privata utilizzata per ospitare eventi di vario genere, nel cuore del borgo è ancora presente la Propositura di San Lorenzo, anche se ripetutamente restaurata fino a ottenere l'aspetto attuale. Davanti sorge la chiesa del Santissimo Crocifisso, al cui interno è conservato il crocifisso ligneo di epoca quattrocentesca venerato dai paesani durante le feste triennali, i primi giorni del mese di maggio. Sulla via Bolgherese possiamo ammirare invece la chiesa della Madonna del Carmine, sede di un piccolo museo di arte sacra, impreziosita da un portico in facciata e da un campanile a vela di gusto neogotico. Continuando a passeggiare all'interno del suggestivo borgo livornese, possiamo ammirare l'imponente edificio, palazzo pretorio ai tempi dei della Gherardesca e oggi sede municipale del comune di Castagnetto Carducci. Una parte di esso ospita l'archivio storico, di notevole interesse in quanto custodisce un ricco patrimonio documentario.
In un'altra parte del palazzo, dove lo stesso Carducci ancora bambino soggiornò per un mese nel 1846, ha sede il museo intitolato proprio al Grande Vate, che propone i maggiori momenti dell'attività letteraria del poeta legata ai suoni e ai profumi della Maremma, oggi ripercorribili attraverso itinerari creati ad hoc. Monumento ancor più rappresentativo della sua presenza nel borgo medievale è quella che per un anno costituì la dimora familiare, il centro di valorizzazione Casa Carducci. Situato nell'omonima via, il centro ha come obiettivo quello di rievocare il legame di affezione che per molto tempo unì Carducci a Castagneto. Il poeta, ma anche suo padre, medico condotto sempre in prima fila a difendere il paese contro i soprusi dei potenti. Apprezzate nell'infanzia e rievocate nelle più felici liriche di Carducci sono le affascinanti frazioni intorno al borgo di Castagneto. La più rappresentativa per il poeta è Bolgheri, dove il trascorrere delle stagioni è ancora scandito dal variare dei colori dei campi e dei poggi tutto intorno. È a questi paesaggi che Carducci dedica Davanti a San Guido, immortalando l'imperituro viale dei cipressi, un rettilineo lungo 6 chilometri circondato da un duplice filare di alti cipressi secolari, al termine del quale segna l'ingresso alla frazione il castello medievale di Bolgheri. Impossibile non visitare anche il cimitero monumentale dove fu sepolta sua nonna Lucia. Dalla parte opposta del castello, un obelisco a ricordare una volta di più l'onore del grande poeta. La frazione di Bolgheri dà il nome anche a un rifugio faunistico a nord di Castagneto, tra il Mar Tirreno e la ferrovia Grosseto-Livorno. 500 ettari di palude, in cui numerose e variegate specie di flora e fauna conservano pressoché intatto il tipico ambiente costiero paludoso della Maremma antica. Citato da Carducci in Avanti, Avanti e da Dante nel 33esimo canto dell'Inferno, è il castello di Donoratico, di cui oggi solo la torre e pochi ruderi logorati dal vento e dai saccheggi resistono sulla sommità di una modesta altura. A dispetto del suo nome, che lo collocherebbe unicamente tra le verdi fronde degli arbusti un tempo rigogliosi tra queste terre, Castagneto Carducci è anche lunghe distese di spiagge perlate e sabbiose, sfiorate appena dalle onde del Tirreno che sulla costa livornese si adagiano. Accanto ad esse troviamo il forte di Marina di Castagneto, edificato intorno al 700 dal governo lorenense a scopo difensivo. Profonda attenzione per la tutela e la valorizzazione del patrimonio costiero è garantita attraverso una sapiente sistemazione di stabilimenti balneari, strutture ricettive e di divertimento, tanto da avere ottenuto l'assegnazione della bandiera blu e il riconoscimento di Legambiente Ecosistema Vacanze. Altra cura per il territorio è rappresentata dall'impianto nella prima metà del secolo scorso di una folta pineta costiera per riparare dai venti marini e dalle gelate invernali le campagne retrostanti. Deve essere racchiuso anche in questo il segreto della prelibatezza dei più rinomati prodotti della terra castagnettana: l'olio extravergine dal gusto equilibrato e delicato e il vino, fulgido tesoro da etichetta DOC. Ovunque, tra le strade tortuose delle campagne castagnettane, è possibile scorgere sconfinati filari dei vigneti intervallati qua e là da rustiche cascine. Da questi terreni provengono le uve delle cantine che hanno onorato questa parte di Toscana in tutto il mondo. Percorrendo le strade del vino incappiamo nella tenuta dell'Ornellaia, dove si producono Masseto, il grande Merlot, e l'Ornellaia.
Superata, ci si staglia al nostro sguardo la cantina boutique Le Macchiole, dove vengono prodotti paleo, scrio e messorio. Non solo produttori dai nomi prestigiosi lungo il cammino. Ad avere creduto e investito nel vino di qualità sono anche le piccole aziende meno note al grande pubblico, ma comunque dedite a produzioni vinicole di elevatissima qualità. In lontananza, quasi nascosta, si intravede la cantina Ca Marcanda di Angelo Gaia e proprio di fronte le vigne di Campo alla Sughera. Più verso il mare si può intravedere la più grande delle aziende del Bolgherese, la tenuta Guado al Tasso degli Antinori. Oltre alla rassegna Vermentino di terra e di mare, organizzata da Vertourmer, altra fortunata manifestazione enogastronomica si svolge nel comune. È Castagneto a Tavola, che si svolge ogni anno in primavera assieme a Bolgheri Melody, che unisce grandi nomi della musica alle più illustri etichette vinicole. Tradizione così radicata nel gioviale popolo livornese da non conferire temporalità ai noti versi del suo più illustre rappresentante. Ma per le vie del borgo, dal ribollir dei tini, va l'aspro odor dei vini, l'anime a rallegrar.